4, 3, 2, 1, vai, 100, destra 4 meno lunga in fila al giallo, in sinistra 3 meno chiude, destra 5 più lunga stai a destra, per sinistra 3 più, piega a destra, al rail destra 4 più lunga chiude, per sinistra 5 meno lunga lunga, per destra 5, in attenzione subito al rail tornante destra 1, sinistra 5, per destra 5 apre, 50, sinistra 4 più chiude, 30, destra 5, in sinistra 4 lunga apre al terzo biro, 100, al biro destra 4 meno, 20, ai birri destra 4 meno, 100, accendo sinistro, per attenzione subito, tornante sinistro 1, accendo destro vai, 150, e al muro ritardo a sinistra 4 più, 100, destra 4 meno, per subito al bivio, intornante sinistro 1, intornante destro, 50 a vista, piega a sinistra, 20, destra 5 più, 150, al cartello sinistra 6 vai, 30, e subito tornante sinistro 1, piega a destra lunga, 150, ai cartelli, piega a sinistra, stai a sinistra, e subito tornante destro, 50, piega a destra, 50, al muro tornante sinistro 2, piega a destra, 100 vai tutto, piega a sinistra, e piega a destra, 100, e a fine muro destra, 4 lunga, 100, al cartello piega a sinistra, a 100, piega a sinistra, 100, e chicane entrata a destra, destra, 4 più, ritarda a poco, 50, piega a sinistra, chiude, 150, e chicane ingresso sinistro, attenzione, piega a destra, stai al centro, 50, destra 6 lunga, 100, piega a sinistra, e subito stacca intornante, a destra 1, 200, tirale un po' di più, Antonio, falla arrivare al limitatore, al piro sinistra 6, lunga lunga, piena, tieni, 100, accendo a sinistra, 70, e al rosso rail, ritarda a sinistra, 3 più lunga gira, 100, piega a destra, stai a destra, e subito tornante sinistro 1, 100, ritarda a destra 4, gira, 100, destra 4, gira 100, 100 sinistro, e subito tornante destro 1, 50, ritarda a sinistra, 4 gira, in fila al taglio rail, 150, e attenzione, scicante, ingresso sinistro, vai, 200, 200, scicante ingresso sinistro, attenzione, piega a destra, 70, e attenzione, sinistra 4 lunga, lunga, per destra 4, per sinistra 4 diventa 5, per destra 5 lunga lunga, tieni 70, ritarda a sinistra 4 meno, per piega a destra, al red sinistra 5, 20, piega a destra, piega a sinistra, e ritarda a destra 5 più lunga lunga, per albiro, subito a sinistra 4 meno chiude, 30, destra 5 chiude, muore, 50, sinistra 4 tonda, chiude alla fine, chiude alla fine, 50, vai, piega a destra, 50, piega a sinistra lunga, diventa 4, per albiri, destra 4 meno, corta, 70, al muro a destra, 4 meno chiude, niente, non va, per piega a sinistra, per destra 4, per piega a sinistra, 40, ti addormenti qua, piega a sinistra lunga, 20, ai sassi, piega a destra, 150, vai, 150, e non va, lo vedo, piega a sinistra, per subito stacca intornante, destra 1, e subito stai a sinistra, stai a destra, sinistra 3, sinistra 3, vai, intornante sinistro 1, no, piega a destra, 30, accendo destro, per sinistra 3 meno, 50, sinistra 3 diventa 4, apre, 50, sinistra, vai, 50, ritardo a destra, 3 meno gira, 3 meno gira, piega a destra, per piega a sinistra, per piega a destra, e ritardo a destra 4 lunga, la casa, scendi dalla marcia, in sinistra 2 più chiude, per accendo destro, per accendo destro, 70, e alla roccia, accendo destro lungo, 20, sinistra 5, 50, sinistra 3 chiude, 50, attenzione, tornante, destro 1, per accendo sinistro, per accendo destra, lunga, in subito al rail, tornante, sinistro 1, per accendo destro, 50, all'alberello, piega a destra, 40, sinistra 3 chiude, per destra 3 ritarda poco, per piega a sinistra, per piega a sinistra, piega a destra, 30, piega a sinistra, e subito, attenzione, tornante, destro 1, 50, ai cartelli, piega a sinistra, 40, e al grosso, al mili, tornante, sinistro 1, piega a destra, 70, al mili, ritarda a sinistra, 3 lunga, 20, destra 4 chiude, per piega a sinistra, 30, al mili, destra 4 meno, 30, piega a sinistra, lunga, fine, vai, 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 lascia stare, 10 e 36, 10 e 36, 30, 20, in uniquí, a 2 listing,